Oggi finalmente ragazzi provo per la prima volta i colori Vallejo e ho intenzione di farvi sapere cosa ne penso. Ciao a tutti ragazzi e bentornati qui su Wargames per Passione. Siamo qua oggi effettivamente come anticipato per parlarvi dei colori Vallejo, ma prima di tutto, prima di iniziare a parlare dei colori Vallejo che ho provato per la prima volta nella mia vita, è incredibile, dopo tutto questi anni possiamo dire di modellismo che non lo abbia ancora fatto. Infatti molte persone mi chiedono come possano essere, come possano non essere, come mi trovo durante, soprattutto dopo aver provato i contrast, dopo aver provato i colorami painter, ma io ovviamente non so mai come rispondere perché io non ho mai provato i Vallejo, almeno fino a questo momento. E quindi sono qui per, possiamo dire, rispondere ai vostri dubbi, ma sono qui a farlo in un modo un po' particolare. Prima di tutto devo ringraziare Minianet Store. Minianet Store mi ha dato l'opportunità di ricevere del materiale gratuito per poter iniziare la nostra collaborazione insieme. Utilizzando lo sconto WPP10 avrete la possibilità di avere il 10% su tutto il catalogo di Minianet Store, tranne che sui preordini GV. Quelli sono affari tra voi e Minianet Store, ecco, perché comunque c'è già una scontistica su quei tipi di prodotti. Per tutto il resto, con WPP10 potrete avere sconti su tutto il catalogo del sito Minianet Store, quindi accorrete. E quindi per accordare questo tipo di collaborazione insieme, Minianet mi ha fatto avere del materiale gratuito. Di cosa stiamo parlando? Beh, in primis stiamo parlando di una scatola base di Operation Coalstorm, la scatola di intro per 2 giocatori di Infinity the Game, gioco anche questo famosissimo ma che sul mio canale non ho mai toccato, ma che potreste vedere ben presto, anzi che vedrete ben presto nella serie di video appunto collaborazione con Minianet. E iniziamo subito con farvi vedere cos'altro mi ha mandato. Ecco sì, perché insieme allo starter set di Infinity the Game abbiamo anche 2 starter set di pittura. Eccoli qua. Questi set di pittura sono stati creati appositamente dalla Infinity in collaborazione con, quindi dalla Corvus Belli, azienda che ovviamente distribuisce e ha il gioco Infinity al suo catalogo. Sono stati creati appunto questi set di pittura sia per i Pan Oceania che per gli Yujing, che sono praticamente le 2 fazioni presenti all'interno di Operation Coalstorm. E quindi sono qua per farvi un po' vedere come ho utilizzato questi colori, cosa mi hanno portato a fare e il tutto. Voglio ricordarvi che questi set, appunto, essendo stati creati esclusivamente per Operation Coalstorm, hanno tutti i colori necessari per dipingere la fazione scelta. Quindi i 2 set hanno gli schemi di colore adeguati all'interno sia per gli Yujing che per i Pan Oceania, quindi tutte le colorazioni necessarie delle tinte Vallejo necessarie per portare a termine questa colorazione. All'interno delle 2 scatole vi è anche una guida di pittura per dipingere la fazione specifica utilizzando i colori trovati all'interno del set e anche una miniatura speciale, quindi una miniatura di un soldatino base che però è nuova e non è presente all'interno della scatola, quindi è fatta specificatamente per questo set.
per darvi comunque l'idea più precisa possibile di quello che ho deciso di fare appunto con questi set, ho scelto un piano d'azione. E il piano d'azione è prendere quello che c'è all'interno della scatola, dei set di pittura, utilizzarlo in toto per creare una miniatura il più vicino possibile a quelle che effettivamente vengono dipinte dalla Corvus Belli, quelle che usano per presentare la Corvus Belli. Effettivamente la Corvus Belli fa modelli veramente belli da esposizione per far vedere appunto i propri soldati in uscita, e volevo creare qualcosa di molto simile. Dopotutto all'interno della scatola, sia Coalstorm stessa che queste scatole di pittura, vi sono dei mini tutorial per permettere di dipingere al meglio. Di conseguenza ho detto, perché non seguirli per una volta, abbandonare completamente la tecnica di contrast e quello che so fare e seguire paro paro quello che c'è scritto all'interno dei bugiardini, all'interno delle guide. Facciamolo. Per correttezza vi dirò che non ho utilizzato esattamente quelli presenti all'interno delle scatole di set di pittura, ma ho utilizzato le guide presenti all'interno di Operation Coalstorm, perché anche all'interno di Operation Coalstorm, come appena detto, vi è presente una guida di pittura che in fondo al libretto delle regole, quindi ho deciso di seguire quella specifica. Beh, direi di procedere. Devo essere sincero ragazzi, ho ricevuto un po' di critiche quando ho postato questi modelli sui social, come se non fossero stati fatti bene, non avessero senso e cose del genere. In realtà a me il risultato piace parecchio, non è una tecnica di pittura che di solito uso spesso. Diciamo che la tecnica di pittura presente all'interno del manuale e presente all'interno delle guide specificatamente richiedono e cercano di insegnare la tecnica più, tra virgolette, difficile, cioè continuare volta per volta a fare dei passaggi, fare delle lumeggiature su un modello di base scuro, ok? E portare sempre di più la luminosità agli estremi, in modo da creare qualcosa sì di realistico ma con dei contrasti molto forti. Credo di essere riuscito con i vari passaggi ad arrivare effettivamente a quello che mi si proponeva e a quello che mi si chiedeva all'interno delle varie guide. Molto interessante come partire, nel senso, per la prima volta mi sono trovato all'interno di una guida di questo tipo la richiesta e l'esigenza, tra virgolette, di fare una base, una spruzzata di base, come tutto, un bianco, un nero, come si usa tutto, zenitale. Quindi per la prima volta una guida mi ha richiesto di utilizzare prima una spruzzata di colore nero per creare le ombre del modello e farlo in toto, e poi successivamente una spruzzata dall'alto di bianco per avere la possibilità di creare già dei punti di luce che una volta dipinti andranno a creare delle ombre più o meno naturali. L'ho trovata una cosa molto interessante, ma l'ho trovata una cosa particolarmente inutile all'interno della guida, in quanto sì, benissimo possiamo dire il passaggio principale con la spruzzata zenitale, però i colori Vallejo sono così coprenti che quasi è risultato tutto inutile, perché come potete vedere poi del risultato finale non è molto chiaro dove io abbia spruzzato il bianco, dove abbia spruzzato il nero, e nonostante ciò comunque c'è una coprenza dei colori particolarmente perfetta. Una volta che passi il colore, questo colore semplicemente si adagia dove l'hai messo e non te lo si smuoverà mai più, ed è incredibile come cosa. Li ho trovati veramente dei colori perfetti. Parliamo di la boccetta dei colori Vallejo, come potete vedere molto spesso nei video, è praticamente quella degli Army Painter, tra virgolette, quella che abbiamo potuto vedere anche negli Army Painter, quindi col contagocce, che rende gli sprechi completamente, possiamo dire, assenti. Ne trovo quindi delle boccette perfette. La densità dei colori è incredibile, quindi questo permette al pennello di scivolare senza alcun tipo di problema e non avere alcun tipo di problema, ripeto, in stesura. Ed ha anche il pigmento, per quanto in alcune recensioni alcune persone mi dicono che ogni tanto lo trovano separabile e separato all'interno della boccetta, non l'ho mai avuto questo tipo di problema. Però nel caso in cui mi si presentasse, ci sono dei rimedi, agitare bene il colore, come altri rimedi un po' più complessi, un po' più evoluti,
che se vi capitassero potreste diciamo andare a risolvere. Per quanto mi riguarda ho trovato i colori perfetti e seguendo man mano quindi le tecniche di pittura presentate all'interno dei vari manualetti sono riuscito piano piano a ottenere questi risultati che trovo, per quanto mi riguarda, per quanto io sappia dipingere in un certo modo, dipinga da anni, che ho trovato molto molto soddisfacenti. Il procedimento, come detto, è basilare, colore scuro che piano piano va a schiarire, a aumentare sempre di più il bianco, aumentare sempre di più la luce all'interno del modello, in modo che si creino dei contrasti molto forti. Trovo i modelli, come potete vedere, sia del Panoceanic che di Nijing usciti veramente bene e sono molto soddisfatto. I tocchi finali di basetta e tutto non sono stati implementati all'interno della guida, ma ho fatto di testa mia. Mi mancava una texture di colore una texture neve, quindi me la sono cavata come meglio ho potuto. Detto questo, io trovo questi set veramente ben fatti anche e non solo, sia per i pigmenti e le colorazioni, quindi i materiali in sé, ma anche per quello che all'interno regalano, quindi il modello extra, i colori di un'ottima qualità e il bugiardino, quindi la guida per poter dipingere i modelli al meglio. Io spero che possiate capire che tipologia di modello è uscito e dal video capire un po' di che tipologia di colori si sta parlando. Detto questo, credo che i Vallejo siano perfetti per il nostro hobby e voi probabilmente lo sapevate già tutti, ma adesso posso dirlo anch'io, una gamma di colori migliori da poter utilizzare per dipingere le nostre miniature. Unica nota dolente del set, uniche due note dolenti dei set, per me sono il fatto che all'interno non vi è presente un color carne. All'interno dei set, certo, ci sono i colori necessari a dipingere le araldiche, quindi le armature di tutti i modelli presenti all'interno della scatola di una o dell'altra fazione, ma non vi è un color carne che permette di dipingere i visi, le mani dove è necessario. Allora, se siete dei modellisti navigati ne avrete uno, se siete dei modellisti alle prime armi che magari prendono un set semplicemente per dipingere questa scatola, avrete bisogno di implementare con il color carne la pelle, tra virgolette, che non esiste all'interno dei set. Inoltre abbiamo anche il problema che non vi sono lavature. Io adesso ho controllato, magari sono scemo io, ma all'interno della scatola non sono presenti lavature, ma nella guida è richiesto di utilizzare delle lavature. Questo costringe a diluire un colore in modo molto molto importante fino a ottenere quindi una diluzione stile inchiostro e quindi utilizzare il colore stesso come lavatura. Una cosa che si può fare ad alti livelli, ma che se siete magari dei principianti rischiate semplicemente di fare degli errori in quanto magari non diluite al momento giusto o quanto necessario, o diluite troppo e rischiate di non ottenere su un modello piuttosto che un altro quanto richiesto e non avere l'omogeneità della fazione. Per quanto mi riguarda, comunque i colori Vallejo sono completamente approvati, i set specifici della Corvus Belli per Infinity, per Operation Coldstone sono approvati al 100% e io spero che quanto visto, quanto sentito possa effettivamente avervi interessato. Tornando a noi, vi ricordo che i due set qui presenti più Operation Coldstone di cui parleremo in prossimi video saranno presenti e sono presenti al catalogo di Minianet Store, nostro partner commerciale che ci ha aiutato effettivamente a poter creare questo video, e se utilizzate lo sconto VPP10 come potete vedere in sovraimpressione potrete avere il 10% di sconto su tutto il catalogo di Minianet tranne che sui preordini GV. Detto questo, io spero che il video possa esservi piaciuto, spero che possa esservi interessato. È un video per introdurre un nuovo partner, una nuova collaborazione e allo stesso tempo per introdurre una nuova serie di video che faranno tutta attinenza a Infinity. Spero che possa esservi piaciuto il tutto e ci vediamo qui su Wargames per Passione per un prossimo video. Ciao ragazzi!